Il diario di Adamo ed Eva di Mark Twain letto dall'avido alchimista Lunedì Questa nuova creatura dai capelli lunghi mi sta sempre intorno, gira continuamente e mi segue dappertutto, non mi piace questa faccenda, non sono abituato alla compagnia, vorrei che stesse con gli altri animali, oggi è nuvolo, c'è vento da est, credo che avremo pioggia Avremo? Ma dove ho preso questa parola? Adesso me lo ricordo, è questa nuova creatura che la adopera Martedì Sono stato a esaminare la grande cascata, è la cosa più bella di tutta la proprietà Credo, la nuova creatura la chiama cascate del Niagara Diamine, io non lo so di certo Dice che somiglia alle cascate del Niagara Questa non è una ragione, è solo caparbietà e stupidaggine Io non ho mai voglia di dare un nome alle cose La nuova creatura invece dà un nome a tutto quello che le capita davanti Prima che io possa protestare E si serve poi sempre dello stesso pretesto Sommiglia a questo, sommiglia a quello Prendiamo il dodo, per esempio Dice che appena si guarda, si vede subito che Sembra un dodo E si chiamerà così Mi logro il crucciarmi su queste storie E oltretutto non serve a nulla Dodo Non somiglia a un dodo Più di quanto non gli somigli io Mercoledì Mi sono costruito una capanna per ripararmi dalla pioggia Ma non ho potuto starci in pace Vi si è intrufolata la nuova creatura Quando ho cercato di farla uscire Ha mandato fuori dell'acqua da quei due buchi con cui guarda E poi se l'è asciugata col dorso delle zampe Ha fatto un rumore come fanno anche gli altri animali quando si trovano nei guai Vorrei che non parlasse e invece parla sempre Non avevo mai sentito una voce umana prima E ogni suono nuovo e strano che si insinua in queste solitudini pieni di sogno Mi ferisce l'orecchio e mi suona una nota falsa E questo nuovo suono è sempre così vicino a me Alla mia spalla, al mio orecchio Prima da una parte e poi dall'altra Mentre io sono abituato soltanto a suoni più o meno distanti da me Giovedì Costei continua senza cessa a mettere nomi a tutto Qualunque cosa io faccia Aveva un bellissimo nome per questa proprietà Molto musicale e simpatico Giardino dell'Eden Tra me continuo a chiamarlo così Ma con lei non più La nuova creatura dice che è tutto boschi e rocce e panorami E perciò non ha alcuna rassomiglianza con un giardino Dice che assomiglia a un parco A nient'altro che a un parco E di conseguenza senza neppure consultarmi Gli ho dato un nuovo nome Parco delle Cascate del Niagara È abbastanza prepotente mi sembra E vi ho messo già un cartello Si prega di non calpestare l'erba La mia vita non è più felice come prima Sabato La nuova creatura mangia troppa frutta Andremo presto in rovina Probabilmente Anche andremo Noi È una parola sua E adesso anche mia A forza di udirla continuamente C'è molta nebbia questa mattina Io non esco quando c'è nebbia La nuova creatura sì però Esce con qualsiasi tempo E inciampa continuamente con i suoi piedi infangati E parla Era così piacevole È tranquillo qui Domenica È passata finalmente Questa giornata diventa sempre più difficile Era stata scelta il novembre scorso Come giornata di riposo Ne avevo sei alla settimana prima Ma questa mattina Ho trovato la nuova creatura Che cercava di cogliere mele dall'albero proibito Lunedì La nuova creatura dice che si chiama Eva Va benissimo Io non faccio obiezioni Dice che la devo chiamare così Quando voglio che venga Ho risposto allora che era superfluo Questa parola evidentemente mi ha elevato nel suo rispetto E veramente è una gran bella parola che merita di essere ripetuta Dice che lei è una donna Cosa probabilmente dubbia Comunque per me fa lo stesso Non mi importa nulla di quello che è Se solo volesse starsene per conto suo E non chiacchierare Martedì Ha sporcato tutta la proprietà con nomi esecrabili e cartelli offensivi Di qui per le cascate del Niagara Di qui per l'isola di Capra Di qui per la Grotta dei Venti Dice che questo parco sarebbe un bellissimo ritrovo per l'estate Se ci fosse una tassa d'entrata Ritrovo Un'altra sua invenzione Parole, parole e parole Senza significato però Che cos'è un ritrovo per l'estate? Ma è meglio non chiederglielo Ha una tale frenesia nel dare spiegazioni Giovedì Si è messo a supplicarmi di smettere di andare alle cascate Ma che male c'è? Dice che è una cosa che la fa stare in pensiero Mi domando perché? L'ho sempre fatto Mi è sempre piaciuto tuffarmi Per l'emozione e per quel fresco che mi procurano Immaginavo che le cascate servissero per questo Non hanno nessun'altra utilità secondo me Eppure devono essere state fatte per qualche cosa Lei dice che sono state fatte soltanto per il panorama Come i rinoceronti e il mastodonte Sono andato sulle cascate con una botte Non è stata ugualmente soddisfatta Ci sono andato in una tinozza E non era ancora soddisfatta Ho nuotato alle sorgenti e alle rapide in un costume di foglie di fico Si è rovinato molto Non ha fatto altro che lamentarsi per la mia stranaganza Sono troppo ostacolato Ho bisogno di cambiare aria Sabato Sono scappato giovedì sera Ho viaggiato per due giorni Mi sono fabbricato un altro rifugio in un posto appartato E ho cancellato le mie tracce meglio che ho potuto Ma lei Ma lei mi ha scovato per mezzo di una bestia che ha domesticato Che chiama Lupo Ed è venuta un'altra volta a fare quel pietoso rumore A versare acqua fuori da quei buchi con i quali guarda Sono stato costretto a ritornare da lei Ma fuggirò di nuovo non appena si presenterà l'occasione Lei si dedica a molte cose sciocche tra l'altro Quella di studiare perché gli animali chiamati leoni e tigri Vivono di erba e di fiori Mentre dice lei I loro denti sono fatti per mangiarsi l'un l'altro È una pazzia Perché far questo li ucciderebbe a vicenda E introdurrebbe ciò che Per quanto ne so si chiama Morte E la morte mi è stato detto Non è ancora entrata nel parco Il che è un peccato Da certi punti di vista Domenica È passata Finalmente Lunedì Credo di capire a cosa serve la settimana A dare il tempo di riposarsi dalla stanchezza della domenica Mi sembra una buona idea Lei si è arrampicata un'altra volta su quell'albero Ho cercato di tirarla giù Ha risposto che non c'era nessuno a guardare Sembra che la consideri una giustificazione sufficiente Gliel'ho detto E la parola giustificazione ha destato la sua ammirazione E anche la sua invidia mi è parso È una bellissima parola Martedì Mi ha detto che è stata fatta con una costola del mio corpo Cosa che è perlomeno dubbia Se non altro Io non ho perso nessuna costola È molto preoccupata per l'avvoltoio Dice che l'erba non va bene per lui Temme che non riuscirà ad allevarlo Crede che sia fatto per vivere di carne putrefatta Ma L'avvoltoio deve tirare avanti come meglio può Quello che possiamo fornirgli Non possiamo capovolgere il mondo Solo per far piacere all'avvoltoio Sabato Ieri è caduta nello stagno Mentre si stava guardando Cosa che fa continuamente È stata sul punto di soffocare E si è accorta Che è una cosa proprio scomoda Se ne è dispiaciuta allora Per le creature che vivono nello stagno E che chiama pesci Continua sempre a mettere nomi a cose Che non ne hanno bisogno E non rispondono quando sono chiamate Con quei nomi Cosa che non la preoccupa affatto È così stupida poverina Che ne ha tirati fuori una quantità ieri sera Pensando che nell'acqua stessero scomodi E li ha messi nel mio letto Perché stessero caldi Ma io durante la giornata Ho dato loro un'occhiata di tanto in tanto E mi pare Che siamo più infelici di prima Stanno così tranquilli Non dormirò con loro un'altra volta Perché li trovo molto vischiosi Ed è spiacevole starci distesi in mezzo Quando non si ha nulla addosso Domenica È passata Finalmente Martedì Ha preso con sé un serpente Gli altri animali sono contenti Perché li tormenta di continuo Anche io sono contento Perché il serpente parla E questo mi permette di riposarmi Giovedì Lei dice che il serpente Le consiglia di provare il frutto di quell'albero E dice che il risultato Sarebbe una grande Bella e nobile istruzione Gli ho detto Che ci sarebbe anche un altro risultato Quello di introdurre la morte nel mondo È stato un errore? Sarebbe stato meglio Che avessi tenuto per me Quell'osservazione Non è servita Che a darle un'idea Poteva salvare L'avvoltoio ammalato E fornire della carne fresca Ai leoni e alle tigre disperate Le ho consigliato Di tenersi lontana dall'albero Ma lei è rifiutato Prevedo dei guai Me ne andrò Mercoledì Ho avuto una giornata Molto intensa Sono scappato ieri sera Ho fatto correre il cavallo Che montavo il più velocemente possibile Per l'intera notte Sperando di riuscire Ad andare fuori dal parco E nascondermi in qualche altro paese Prima che cominciassero i guai Ma è stato tutto inutile Circa un'ora dopo Il levar del sole Mentre cavalcavo Attraverso una pianura fiorita Dove migliaia di animali Pascolavano Sonnecchiavano O giocavano tra di loro Tutto a un tratto Esplosero in una tempesta Di spaventosi rumori E in un attimo La pianura fu invasa Da un'emozione frenetica E ogni animale Saltò addosso al suo vicino E sapevo Che cosa significava Eva Aveva mangiato Quel frutto E la morte Era entrata nel mondo Gli tigri Mangiarono il mio cavallo Ne fecero alcuna attenzione Quando ordinai loro Di smettere E avrebbero mangiato anche me Se fossi rimasto lì Cosa che non feci Anzi Me ne andai in gran fretta Ho trovato questo posto Fuori dal parco E ci sono stato Molto comodo Per qualche giorno Ma poi Lei mi ha trovato Mi ha trovato E ha chiamato questo posto Tonavanda Dice che ne ha tutta l'aria In realtà Non mi è dispiaciuto Che sia venuta Perché qui ci sono Soltanto poche cose E lei ha portato Un po' di mele Sono stato costretto A mangiarle Avevo tanta fame Era contrario ai miei principi Ma trovo che i principi Non hanno una vera forza Quando uno è malnutrito Lei è venuta tutta Drappeggiata In rami e foglie d'albero Quando le ho chiesto Cosa intendeva fare Con quella sciocchezza E ho cercato di levarglieli Si è messa a ridacchiare Ed è diventata rossa Non avevo mai visto Una persona arrossire E ridacchiare Prima E mi è parso Una cosa Sconveniente E idiota Lei mi disse Che presto avrei capito Anch'io Era esatto Affamato com'ero Ho posato la mela Mangiata a metà Certo La migliore Che avessi mai visto Data la stagione Così avanzata E mi sono rivestito Dei rami E delle foglie Che avevo gettato via Poi le ho parlato Con una certa severità E le ho ordinato Di andare a prenderne Delle altre E di non dare più Spettacolo in quel modo Lei ha obbidito Poi siamo scivolati Nel posto Dove c'era stata La lotta Tra le bestie inferocite E abbiamo raccolto Alcune pelli Sono riuscito A farle mettere insieme Un paio di completi Adatti per le grandi occasioni Sono scomodi È vero Ma pieni di stile E questa è la cosa Essenziale Per i vestiti Trovo che lei È un'ottima compagnia Credo che mi sentirei Abbandonato e depresso Senza di lei Ora che ho perduto La mia proprietà Ah Un'altra cosa Dice che ci hanno ordinato Di lavorare Per vivere D'ora in poi Lei mi sarà utile Io sovraintenderò Dieci giorni dopo Lei accusa me Di essere la causa Del nostro disastro Dice Con apparente sincerità E verità Che il serpente Le assicurò Che il frutto proibito Non erano le mele Ma le castagne Io ho detto Che ero innocente Perché non avevo Mangiato nessuna castagna Ma aggiunse Che il serpente Le aveva spiegato Come castagna Fosse un'espressione Figurativa Che sta per un vecchio E rancido scherzo Sono diventato Pallido a questa affermazione Perché ho fatto Molti scherzi Per passare il tempo Quando mi annoiavo E alcuni Debbono essere stati Di quel genere Benché onestamente Supponessi Che fossero nuovi Quando li facevo Lei mi ha chiesto Se ne avevo fatto Uno proprio Al momento Della catastrofe Sono stato costretto Ad ammettere Che ne avevo fatto Uno Per conto mio Benché Non ad alta voce Era questo Stavo pensando Le cascate Che cosa magnifica Vedere precipitare Giù Tutta quella Massa D'acqua Poi In un attimo Mi è balenato In mente Uno splendido Pensiero E l'ho lasciato Andare Dicendo Sarebbe anche Più magnifico Vederla precipitare In su Stavo proprio Morendo da ridere A quell'idea Quando tutta la natura Esplose In una frenesia Di guerra E di morte E io dovetti Fuggire Per salvarmi La vita Ecco Disse lei Trionfante E proprio così Il serpente Ha raccontato Proprio questo scherzo E l'ha chiamato Il primo marrone E ha detto Che era Quevo Della creazione Oimè Sono davvero Da abiasimare Vorrei Non essere Così spiritoso Non avessi mai avuto Quella magnifica idea Un anno Dopo Gli abbiamo messo Il nome Caino Lei lo ha preso Quando ero fuori A caccia Sulla riva settentrionale Lo ha preso A un paio di miglia Dalla nostra capanna Ma potrebbero essere State anche quattro Non è ben sicura In certo modo Ci somiglia E potrebbe anche Essere un parente È quello che crede lei Ma a mio giudizio Si sbaglia La diversità Di grandezza Mi porta a concludere Che è una nuova E differente Specie di animale Un pesce Forse Benché Quando l'ho messo in acqua Si è andato a fondo E lei si sia tuffata E l'abbia tirato fuori Prima che ci sia stata La possibilità Di un esperimento Per decidere la questione Io credo Ancora Che sia un pesce Ma lei è indifferente Tutto quello che è Non vuole darmelo Per fare degli esperimenti Questo non lo capisco La venuta di questo essere Sembra aver cambiato Completamente il suo carattere E averla resa Del tutto irragionevole Per quanto riguarda Gli esperimenti Si preoccupa Di questo pesce Più di quanto Non abbia mai pensato A nessun altro animale Ma non sa darne Una spiegazione È sconvolta Tutto lo dimostra A volte se lo tiene Tra le braccia Per la metà della nottata Quando si lamenta Perché vorrebbe andare Nell'acqua A volte Gli viene fuori dell'acqua Da quei cosi Che ha in faccia Per guardare E allora lei Gli batte leggermente Sulla schiena Ed emette dei suoni Gentili con la bocca Per calmarlo E mostra di spiacere E premura In mille modi Non le ho mai visto Niente di simile Con nessun altro pesce Ed è una cosa Che mi turba molto Aveva l'abitudine Di portare in giro Le giovani tigri E di giocare con loro Prima che perdessimo La nostra proprietà Ma era solo per gioco Non si era mai preoccupata Di loro in questo modo Quando non erano Contente del pranzo Domenica Lei non lavora La Domenica Ma si butta Distesa Perché è stanca E le piace giocare Con il pesce Che si rotola su di lei Fa dei rumori Stupidissimi Per farlo divertire E finge di mangiargli Le zampe E questo lo diverte Non avevo mai visto Prima un pesce Che ridesse Ciò mi fa nascere Dei dubbi Sono arrivato Ad amare Anch'io La Domenica Sovraintendere Tutta la settimana Stanca molto Ci dovrebbero essere Più Domeniche Ai vecchi tempi Erano noiose Ma adesso Sarebbero comode Mercoledì Non è un pesce Non posso assolutamente Arrivare a capire Che cosa sia Ha degli strani Diabolici rumori Quando non è soddisfatto E dice Gu Gu Quando lo è Non è uno di noi Perché non cammina Non è un uccello Perché non vola Non è un ranocchio Perché non salta Non è un serpente Perché non strisce Sono sicuro Che non è un pesce Per quanto Non abbia ancora Potuto scoprire Se sappia nuotare O meno Sta solamente disteso Specialmente sulla schiena Con i piedi in aria Non ho mai visto Un altro animale Comportarsi Nello stesso modo E le ho detto Allora Che per me Era un enigma Ma lei Ha soltanto Ammirato la parola Senza capirla Secondo me O è un enigma O è un'altra specie Di spauracchio Se muore Me lo porterà Da un'altra parte E guarderò Com'è fatto Non c'è mai stato Niente Che mi lasciasse Tanto perplesso Tre mesi dopo Le perplessità Aumentano Invece di diminuire Dormo pochissimo Ha smesso Di stare disteso E ora vai in giro A quattro zampe Eppure è molto diverso Dagli altri animali A quattro zampe Davanti Sono insolitamente corte E questo fa sì Che la parte più grossa Della sua persona Si drizzi scomodamente In alto Cosa che non è attraente È molto simile A noi Mi sembra Ma il suo modo Di muoversi Mostra che non è Della nostra specie Le zampe anteriori corte E le posteriori lunghe Indicano Che appartiene Alla famiglia Dei canguri Ma è una notevole Variazione Della specie Perché il vero canguro Salta Mentre questo Non lo fa mai Eppure è una varietà Curiosa e interessante Che non è mai stata Classificata prima Dato che l'ho scoperto io È giustificato Che me ne assicuri Il merito Dandogli il mio nome E perciò L'ho chiamato Kangurum Adamiensis Deve essere stato Molto giovane Quando è venuto Perché da allora È cresciuto moltissimo È diventato Almeno 5 volte Più grosso E quando è scontento Capace di fare Da 22 a 38 volte Il rumore Che ha fatto per primo Forzarlo Non lo calma Anzi Fa l'effetto contrario Per questa ragione Ho dovuto Cambiare sistema Lei lo calma Con la persuasione Dandogli le cose Che prima Aveva detto Che non gli avrebbe Dato assolutamente Come ho già accennato Non ero a casa Quando è arrivato E lei mi ha detto Di averlo trovato Nei boschi E lei Mi ha detto Di averlo trovato Nei boschi Sembra strano Che ce ne sia uno solo Eppure deve essere così Perché ho cercato Inutilmente Tutte queste settimane Di trovarne un altro Da aggiungere Alla mia collezione E per farlo giocare Insieme a questo Perché certamente Sarebbe più tranquillo E sarebbe così Più facile Da domesticare Non ne trovo nessuno E nemmeno le tracce Deve venire per terra Non può tirarsi su Eppure come fa A girare Senza lasciare impronte Ho messo una dozzina Di trappole Ma non servono a nulla Catturo Catturo Ogni sorta Di animaletto Tranne quello Animali che cadono In trappola Solo per curiosità Credo Per vedere Perché ci ho messo Del latte Perché non lo bevono mai Tre mesi dopo Il canguro Il canguro Seguito a crescere Cosa molto strana E imbarazzante Non ne ho mai visto Uno che ci mettesse Tanto a crescere Ha il pelo sulla testa Adesso Non come il pelo Del canguro Ma proprio Come i capelli Eccetto che è Molto più fine E morbido E invece di essere Nero È rosso Sto perdendo la testa Presso i capricciosi Sviluppi Di questo Inclassificabile Fenomeno Zoologico Se riuscissi almeno A catturarne un altro Ma non c'è speranza È una nuova varietà In un unico esemplare Questo è chiaro Ho preso un vero canguro E l'ho portato qui Pensando che Il mio enigma Sentendosi solo Avrebbe preferito Avere per compagnia Un qualsiasi animale A cui star vicino A cui sentirsi attratto Nelle sue desolate condizioni Tra stranieri Che non conoscono Né i suoi gusti Né le sue abitudini Ho preso un vero canguro E l'ho portato qui Pensando che Il mio enigma Sentendosi solo Avrebbe preferito Avere per compagnia Un qualsiasi animale A cui star vicino E da cui sentirsi attratto Nelle sue desolate condizioni Tra stranieri Che non riconoscono Né i suoi gusti Né le sue abitudini Non sanno cosa fare Per fargli sentire Che si trova tra amici Ma è stato un errore La vista del canguro Lo ha fatto strillare Così forte Mi fa compassione Quel povero animaletto rumoroso Ma non so cosa trovare Per farlo contento Se potessi addomesticarlo Ma ciò è fuori questione Più ci provo E peggio sembra che vada Mi addolora profondamente Vederlo nelle sue piccole burrasche Di dispiaceri e di eccitazione Volevo lasciarlo andare Ma lei non ha neppure voluto Sentirne parlare Ciò mi è parso crudele E indegno di lei Eppure forse ha ragione Potrebbe restare più abbandonato Che mai Perché se non riesco io A trovarne un altro Come potrebbe riuscirci lui Cinque mesi dopo Non è un canguro No Perché si tiene dritto Attaccandosi alle mani di lei E così fa pochi passi Sulle zampe posteriori E poi cade Probabilmente è una qualche specie Di orso Eppure non ha una coda Fino ad ora Ne è pelo Tranne che sulla testa Seguita ancora a crescere Circostanza curiosa Perché gli orsi Smettono di crescere molto prima Gli orsi sono pericolosi Da dopo la nostra catastrofe E io non mi sentirò tranquillo Di averlo ancora Un pezzo intorno a noi Senza museruola Gli ha offerto di portare Un canguro Se lascia andare questo Ma non c'è niente da fare È decisa a trascinarci In ogni sorta Di stupidi pericoli Credo Non era così Prima che perdesse la testa Una quindicina Di giorni dopo Gli ho esaminato La bocca Non c'è ancora pericolo Ha solo un dente Non ha ancora la coda Ora fa più rumore Di quanto non ne abbia mai fatto E soprattutto di notte Me ne sono andato Un po' fuori Me ne tornerò domani mattina A colazione Per vedere se ha altri denti Se avrà la bocca Piena di denti Sarà ormai ora Di lasciarlo andare Coda o no Perché un orso Non ha bisogno Della coda Per essere pericoloso Quattro mesi dopo Sono stato Un mese a caccia E a pesca Nella regione Che lei chiama Buffalo Non ne so La ragione A meno che Perché lì Non ci sono bufali In questo frattempo L'orso ha imparato A zampettare in giro Da solo Sulle zampe posteriori E dice Mambo E Mamma Appartiene Certamente A una nuova specie Questa rassomiglianza Con le parole Può essere Sì del tutto Accidentale E può non significare Nulla Ma anche in questo caso È pur sempre Straordinaria Ed è una cosa Che nessun altro Orso può fare Questa intimidazione Del linguaggio Insieme alla sua Generale assenza Di pelo E all'assoluta Mancanza di coda Indica sufficientemente Che si tratta Di una nuova Specie di orso Un ulteriore Studio dell'animale Sarà estremamente Interessante Perciò Mi recherò Nelle foreste Del nord Per fare una ricerca Esauriente Deve essercene Per forza Un altro Da qualche parte E questo sarà Meno pericoloso Quando avrà Un compagno Della sua Stessa specie Andrò immediatamente Ma prima Gli metterò La museruola Tre mesi Dopo È stata Una caccia Lunga E faticosa Eppure Non ho avuto Successo Nel frattempo Lei Senza allontanarsi Dai dintorni Di casa Ne ha acchiappato Un altro Non ho mai visto Una fortuna simile Per conto mio Avrei potuto anche Andare a caccia Per quei boschi Per un centinaio di anni E non mi sarei mai Imbattuto in quella roba Il giorno dopo Ho confrontato Il nuovo Con il vecchio Ed è perfettamente Chiaro Che sono Della stessa Specie Volevo Impagliarne uno Per la mia Collezione Ma lei Si è sempre Opposta Per una ragione O per l'altra Così ho Abbandonato L'idea Per quanto Ritengo Sia un errore Sarebbe Una perdita Irreparabile Per la scienza Se dovessero Scomparire Il più grande È molto più Addomesticato E sa ridere E parlare Come un pappagallo Ha imparato Senza dubbio Perché sta sempre Insieme al pappagallo Ha la facoltà Imitativa Molto sviluppata Mi meraviglierei Molto Se dovessi scoprire Che è una nuova Specie di pappagallo Eppure Non dovrei Meravigliarmi Perché è già stato Tutto quello Che si poteva immaginare A cominciare Da quei primi giorni In cui era Una sorta di pesce Questo nuovo È brutto Così come lo era Il primo Ha lo stesso colore Di carne cruda E la stessa Strana testa Senza pelo Lei lo chiama Abele Dieci anni dopo Sono bambini Ce ne siamo accorti Tanto tempo fa Era il fatto Che venissero In quella forma Così piccola E immatura Che ci metteva In imbarazzo Non ci eravamo Abituati Ci sono anche Delle bambine Ora Abele è un buon ragazzo Ma se Caino Fosse rimasto orso Forse sarebbe stato meglio Dopo tutti questi anni Mi sono accorto Che mi ero sbagliato Sul conto di Eva È meglio vivere fuori Dal giardino con lei Che dentro senza Da principio Pensavo che parlasse troppo Ma ora Mi dispiacerebbe Se quella voce Dovesse tacere E scomparire Dalla mia vita È benedetto il marrone Che ci mise insieme E a me Insegnò la bontà Del suo cuore E la dolcezza Del suo spirito Dal diario di Eva Sabato Ho già quasi un giorno Sono arrivata ieri Almeno mi sembra Deve essere proprio così Perché se fosse stato avanti ieri Non sarei stata qui Quando è accaduto O me ne ricorderei Potrebbe darsi Naturalmente Che sia accaduto E che io Non me ne sia accorta Molto bene Starò attentissima D'ora in poi E se dovesse capitare Qualche altro avanti ieri Ne prenderò nota Sarà meglio Cominciare con esattezza E non confondere Le annotazioni Perché l'istinto Mi dice che Questi dettagli Un giorno Saranno importanti Per gli storici Perché io Mi sento come un esperimento Proprio Proprio come un esperimento Sarebbe impossibile Per una persona Sentirsi più simile Di me a un esperimento Così comincio A convincermi Che sono un esperimento Un esperimento E nient'altro Ma se sono un esperimento Sono tutto L'esperimento No Non credo Proprio No Ne sono La parte principale Ma penso Che anche il resto Abbia la sua importanza La mia posizione È sicura O Devo sorvegliarla E averne cura Forse Sì L'istinto Mi dice Che la vigilanza È il prezzo Della supremazia Questa è una bella frase Credo Per una persona Così giovane Oggi Tutto Sembra migliore Di ieri Per la fretta Di finire Ieri I contorni Delle montagne Non erano stati Ancora ben definiti E alcune pianure Erano così ingombre Da avanzi Di macerie Che il loro aspetto Era molto sgradevole Belle e nobili Le opere d'arte Non dovrebbero Essere fatte In fretta E questo maestoso E nuovo mondo È certo Una bellissima Nobile opera Ed è certo Meravigliosamente Vicino alla perfezione Nonostante La brevità Del tempo Ci sono troppe Stelle In taluni punti E troppe poche In altri Ma a questo Si può porre Facilmente rimedio Ieri sera Per esempio Si è perduta La luna È scivolata Ed è caduta Fuori dal panorama È una perdita Grandissima E mi si spezza Il cuore Solo a pensarci Nessun altro Tra gli ornamenti Le decorazioni Del mondo Può essere Paragonabile Alla luna Per bellezza E per rifinitura Bisogna fermarla Meglio Se solo potessimo Farla ritornare Ma naturalmente Non sappiamo Dove sia andata A finire Del resto Chiunque l'abbia presa L'avrà nascosta Lo so perché Farei anch'io così In tutte le altre cose Credo di sapere Essere onesta Ma comincio Già a rendermi conto Che l'essenza È il centro Della mia natura È l'amore Per il bello E che non sarebbe Una cosa saggia Affidarmi una luna Che appartiene Ad un'altra persona Senza che questo Lo sapesse Potrei restituire Una luna Solo se la trovassi Di giorno Perché avrei paura Che qualcuno Potesse avermi visto Ma se la dovessi Trovare di notte Sono sicura Che tirerei subito Fuori qualche scusa Per non dirlo Perché mi piacciono Le lune Sono così carine E così romantiche Vorrei che ne avessimo Cinque o sei Non andrei mai a letto Non mi stancherei mai Di stare distesa Sui prati a guardarle Anche le stelle Mi piacciono Vorrei prenderne qualcuna Per appuntarmela Tra i capelli Ma credo Che non ci riuscirò mai Sarete sorpresi Di accorgervi Quanto sono lontane Perché non ne hanno l'aria Quando sono apparse Ieri sera Ho cercato Di colpirne qualcuna Con un palo Ma non ci arrivava Cosa che mi ha Molto meravigliato Poi ho provato Con delle zolle di terra Finché non mi stancai Ma non sono riuscito A raggiungerne Neanche una Forse dipende Dal fatto Che sono mancina E non so tirare bene Anche quando Non tiravo Ad una in particolare Non riuscivo A colpirne nessuna Per quanto pure Qualche colpo Lo abbia mandato Abbastanza vicino Infatti ho visto La massa scura Della zolla Passare proprio In mezzo A quei grappoli d'oro Quaranta o cinquanta volte Mancandole solo Per un pelo E se avessi potuto Seguitare ancora un po' Forse sarei riuscita A coglierne una Così ho pianto un po' Cosa naturale Suppongo Per una persona Della mia età E dopo essermi riposata Preso un cestino Mi sono avviata Verso un punto All'estremo margine Dell'orizzonte Dove le stelle Toccano quasi a terra Sono a portata di mano Il che è bene Perché avrei potuto Coglierle piano piano Senza romperle Ma era più lontano Di quanto immaginassi E alla fine Ho dovuto Mio malgrado Rinunciarvi Ero così stanca Che i miei piedi Per il dolore Si rifiutavano Di fare anche Solo un altro passo Non sono riuscita A tornare a casa Era troppo lontana E faceva freddo Ma ho trovato Delle tigri E così rannicchiata In mezzo a loro Stavo adorabilmente Comoda E il loro respiro Era dolce E piacevole Perché si nutrono Di fragole Non avevo mai Visto una tigre Ma le riconobbi In un attimo Dalle strisce Con una di queste pelli Ci verrebbe Un fantastico vestito Oggi Ho intenzione Di farmi Delle idee Più precise Sulle distanze Finora Ero così ansioso Di impadronirmi Di tutte le cose carine Che mi ci buttavo Sopra Senza riflettere A volte Quando erano Troppo lontane A volte Quando erano Distanti Solo dieci centimetri Ma Oimè Avevano le spine È stata una lezione E me ne sono fatta Una sioma Tutto di testa mia Ed è proprio Il primo L'esperimento Graffiato Evita le spine E credo Che sia abbastanza Buono Per una persona Giovane Come me Ieri pomeriggio Ho seguito L'altro esperimento A una certa distanza Per scoprire A cosa servisse Ma non ne sono Stata capace Credo Che sia Un uomo Non ho mai visto Un uomo Ma quello Quello assomiglia A un uomo Proprio Sono sicura Che è così Mi rendo anche conto Che provo Maggiore curiosità Per lui Che per qualunque Altro rettile Se è un rettile Io suppongo Che lo sia Perché ha i capelli Arruffati E gli occhi Azzurri Somiglia a un rettile Non ha anche Finisce a punta Come una carota E quando sta in piedi Si allunga Come una gru Sicché penso Sia un rettile Per quanto Possa essere Benissimo Qualche altra cosa In principio Avevo paura Di lui E scappavo Ogni volta Che lo vedevo In giro Perché credevo Che avesse intenzione Di darmi la caccia Ma a poco a poco Mi sono accorta Che cercava Solo di andare E allora Non mi sono più Sentita intimorita Anzi Sono andata io Sulle sue tracce Per parecchie ore Tenendomi a una Ventina di metri Di distanza Cosa che lo rendeva Nervoso Alla fine Si è arrampicato Su un albero Ho aspettato Un bel po' Poi ho rinunciato E me ne sono tornata A casa Oggi è stato lo stesso L'ho fatto andare Su un albero Un'altra volta Domenica È ancora lassù Riposa In apparenza Ma è certo Un sotterfugio Domenica Non è un giorno Di riposo È stato scelto Il sabato Per questo Mi sembra Che sia una creatura Interessata solo A riposo Non credo Che sia capace Di dormire tanto Mi stanca Il solo Stare qui A seduta A sorvegliare L'albero Mi domando A cosa serva Costui Non lo vedo Mai fare nulla Ieri sera Mi ha riportato La luna Ne sono così felice È stato Molto onesto Da parte loro Poi è scivolata via Ed è scomparsa Un'altra volta Ma non mi è Dispiaciuto Non c'è da preoccuparsi Con dei vicini Di quel genere Certamente La rimanderanno Un'altra volta Vorrei poter fare Qualche cosa Per dimostrare loro La mia riconoscenza Mi piacerebbe Mandare loro Qualche stella Perché Ne abbiamo più Di quante Ce ne possano servire Voglio dire Io E non Noi Perché vedo benissimo Che il rettile Non si interessa Affatto A questo genere Di cose Ha dei gusti Molto volgari E non è gentile Quando sono andata Lì ieri sera Al crepuscolo Disteso a terra Cercava di prendere Quei pesciolini Picchettati Che giocavano Nello stagno E ho dovuto Tirargli delle zolle Di terra Perché li lasciasse In pace Mi domando Se è per questo Che lo hanno fatto Non ha dunque Un cuore Non prova Nessuna compassione Per quelle povere Creaturine È possibile Che sia stato creato Per un lavoro Così ignobile Ne ha tutta l'aria Una zolla Lo ha colpito Dietro l'orecchio E ha usato Il linguaggio È stata una cosa Che mi ha fatto Sobbalzare Perché Per la prima volta Ho sentito Parlare Altri esseri Non ho capito Le parole Ma mi sembravano Molto espressive Da quando Da quando ho scoperto Che sa parlare Ho provato Un nuovo interesse Per lui Perché a me piace Parlare Parlo tutto il giorno Anche nel sonno Ciò mi diverte Ma se avessi un altro A cui parlare Sarebbe molto più interessante E non mi fermerei mai Se agli altri Facesse piacere Che questo rettile Sia un uomo Bene Lo considererò Un uomo E lo chiamerò così Fintanto che Non scopra Che sia Qualche altra cosa Ciò sarà Più comodo Di tante altre Ciò sarà Più comodo Di tante Incertezze La domenica Seguente Gli ho girato Intorno Per tutta La settimana Cercando Di fare Amicizia Ho dovuto Parlare Sempre io Perché lui Era piuttosto Riservato E sospettoso Ma non me ne importa Sembrava Che gli facesse Piacere Avermi intorno E io Ho adoperato Parecchie volte Il socievole Noi Perché sembrava Che l'esterci Incluso Lo lusingasse Mercoledì Andiamo avanti Veramente bene Adesso La nostra conoscenza Diviene sempre più intima Non cerca più Di evitarmi Il che è un buon segno E dimostra Che gli piace Avermi con lui Questo mi fa piacere E cerco In tutti i modi Di rendermi utile Per aumentare La sua considerazione Nei miei riguardi In questi ultimi Due giorni Poi Mi sono sobbarcata Tutto il lavoro Di dare il nome Alle cose E ciò è stato Per lui Un gran sollievo E allora Me ne è grato È incapace Di pensare Un nome razionale Ma non gli faccio Capire che mi sono Accorta del suo difetto Ogni volta Che si fa avanti Una nuova creatura Io le do un nome Prima che possa Esporsi al rischio Di un goffo silenzio In questo modo Gli ho risparmiato Parecchi momenti Di imbarazzo Io non ho Questo difetto Nello stesso momento In cui poso gli occhi Su un animale So che cos'è Non ho bisogno Di riflettere Neppure per un attimo Il nome giusto Viene immediatamente fuori Proprio come se fosse Un'ispirazione E senza dubbio lo è Perché Ne sono sicura Mezzo minuto prima Non lo sapevo Credo di riconoscere Subito dalla forma E dal modo in cui Quella creatura Si comporta Che animale è Quando si fece avanti Il dodo Egli pensò Che fosse un gatto selvatico Lo vidi nei suoi occhi Ma lo salvai E lo feci In modo da non offendere Il suo orgoglio Con il tono Più naturale possibile Come se non Non mi sognassi Neppure di dargli Un'informazione Dissi Beh Dico io Se quello Non è un dodo Senza aver l'aria Di dare una spiegazione Cominciai a spiegargli Da che cosa Lo riconoscevo Per un dodo E benché pensassi Che forse era Un po' seccato Che io conoscessi Un animale A lui sconosciuto Era molto evidente Che mi ammirava Questa è stata Una cosa piacevole E l'ho ripensata Più di una volta Con vera soddisfazione Prima di addormentarmi Le piccole cose Possono rendere felici Quando sentiamo Di essercele guadagnate Giovedì Il mio primo dispiacere Ieri mi evitava E sembrava Che non desiderasse Che gli parlassi Non potevo crederci E pensai Che ci fosse qualche errore Perché a me piaceva Stare con lui E sentirlo parlare Come poteva essere possibile Che fosse maldisposto Verso di me Che non gli avevo Fatto niente Ma alla fine Mi resi conto Che era proprio così E allora Me ne andai a sedere Nel posto dove Lo avevo visto Per la prima volta Nella mattina Della nostra creazione Quando non sapevo Chi fosse Ed ero del tutto Indifferente Nei suoi riguardi Ma ora Vi era una grande Tristezza E anche le più piccole Cose Mi parlavano di lui E il mio cuore Soffriva Non riuscivo A comprenderne La ragione Perché si trattava Di un sentimento Del tutto nuovo Non l'avevo mai provato Prima Era un mistero E non riuscivo A capirlo Ma quando venne la sera Non potei più Sopportare Quella solitudine E andai Alla nuova capanna Che si era fabbricato Per chiedergli Che cosa Avessi fatto Di sconveniente Come potevo rimediare E farlo ridiventare Gentile con me Ma mi scacciò fuori Nella pioggia E quello fu Il mio primo dispiacere Domenica È di nuovo gentile ora E io ne sono felice E i giorni passati Sono stati duri Preferisco non pensarci Quando mi riesce Ho cercato di dargli Qualcuna di quelle mele Ma non riesco mai A indovinare Ho sbagliato Eppure credo Che gli abbia fatto piacere La mia buona intenzione Sono proibite E dice che mi metterò Nei guai Ma se mi metto Nei guai Per fargli piacere Che cosa può importarmi Di quei guai Lunedì Stamattina Gli ho detto il mio nome Sperando che gli interessasse Ma non se ne è curato affatto È strano Se lui mi dicesse il suo nome A me importerebbe Credo che sarebbe Il suono più piacevole Parla molto poco Forse è perché Non è brillante Ed è molto sensibile E vorrebbe nasconderlo È proprio un peccato Che la pensi così Perché lo splendore Sta tutto nel cuore Vorrei potergli far capire Che un cuore buono E affettuoso È una ricchezza È una ricchezza sufficiente E che senza di esso Anche l'intelligenza È povertà Benché parli così poco Ha un vocabolario Considerevole Questa mattina Ha usato una parola Bella e sorprendente Evidentemente Ha riconosciuto Anche lui Che era bella Perché l'ha ripetuta Altre due volte Come per caso Non l'ha fatto Troppo abilmente Pure questo dimostra Che possiede Certe qualità D'intuito Senza dubbio È un seme Che si può far Germogliare Coltivandolo Dove ha preso Dove ha preso Quella parola Io non credo Di averla mai Adoperata No Non si è interessato Al mio nome Ho cercato Di nascondere Il mio disappunto Ma non credo Di esserci riuscita Me ne sono andata E mi sono messa A sedere sul bordo Dello stagno Con i piedi nell'acqua È lì che vado Quando sono assetata Di compagnia Di qualcuno Da guardare Di qualcuno Con cui parlare Non mi basta Quel bel corpo bianco Riflesso lì nell'acqua Ma è pur sempre qualcosa E qualcosa È meglio Della solitudine assoluta Parla quando io parlo È triste Quando io sono triste Mi conforta Con la sua simpatia Dice Non ti buttare giù Povera ragazza Senza amici Io sarò La tua amica È una buona amica Per me Ed è la sola È mia sorella Quella prima volta Che mi abbandonò Ah Non la dimenticherò Mai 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 Come mi batteva Il cuore Mi dissi Era tutto ciò Che avevo E ora se n'è andata Nella mia disperazione Dissi Spezzati mio cuore Non posso più Sopportare la vita E mi nascosi Il viso tra le mani E non trovavo Più conforto E quando tornai Dopo un po' A guardare Eccola lì di nuovo Bianca Splendente E bella E io caddi Nelle sue braccia Quella è la felicità Perfetta Avevo conosciuto La felicità Prima Ma non era come quella Quella era estasi Non ho mai più Dubitato di lei In seguito A volte se ne andava Per un'ora O per quasi Tutto il giorno Ma io l'aspettavo E non avevo dubbi Mi dicevo Ha da fare O è partita Ma tornerà Ed era così Tornava sempre La sera Se era buio Non veniva Perché era molto timida Ma se c'era la luna Veniva Io non ho paura Del buio Ma lei è più giovane Perché è nata dopo Le ho fatto Moltissime visite Lei è il mio conforto E il mio rifugio Quando la vita Si presenta difficile Cosa che succede Molto spesso Martedì Per tutta la settimana Ho lavorato A migliorare la proprietà E mi sono tenuta Lontano da lui Di proposito Nella speranza Che sentendosi solo Sarebbe venuto da me Ma non è venuto A mezzodì Ho smesso Per quel giorno E mi sono presa Un po' di svago Correndo tutto attorno Insieme alle api E alle farfalle Trastullandomi con i fiori Quelle stupende creature Che rubano il cielo E il sorriso di Dio Per offrirlo a noi Ne ho raccolti parecchi Gli ho intrecciati In corone e ghirlande E me ne sono vestita Per la colazione Mele Naturalmente Poi Mi sono seduta All'ombra Ad aspettare Ma lui Non è venuto Non importa Sarebbe stato Comunque peggio Perché A lui I fiori Non interessano Dice che Sono robaccia E non riesce A distinguerli L'uno dall'altro Credendo così Di mostrarsi superiore Non gli importa Di me Non gli importa Dei fiori Non gli importa Dei colori Del cielo Al tramonto Non c'è nulla Che lo interessi Tranne che Fabricare capanna In cui proteggersi Dalla buona E limpida pioggia Prendere meloni E campioni di uva E tastare i frutti Sugli alberi Per vedere Come vanno avanti Tutte queste cose Ho appoggiato Poi per terra Un ramoscello Asciutto E ho cercato Di praticarci Un buco Servendomi Di un altro Bastoncino Volevo mettere In atto Un certo Mio progetto Ma presi Invece Uno spavento Terribile Dal buco Improvvisamente Uscì una sottile Trasparente Pellicola Azzurrognola E io Pensando che fosse Uno spirito Ebbio una tale Paura Che Lasciata andare Ogni cosa Scappai Ma poi Rivoltandomi a guardare Mi accorsi Che non mi seguiva Anzimando Mi appoggiai Allora contro Una roccia Quando mi fui Riposata Scivolai Cautamente indietro Allerta E pronta A scappare Se ce ne fosse Stato bisogno Arrivata Che fui Vicino al posto In cui ero prima Scostai I rami Di un rosaio E diedi Una sbirciatina Desiderando Che l'uomo Fosse lì attorno Avevo un aspetto Così artistico E grazioso Ma lo spirito Se n'era andato Mi avvicinai ancora E nel buco Era rimasto Un pizzico Di polvere Di un color rosa Delicato Ci misi dentro Un dito Per sentirla E gridai Ai Tirandolo subito fuori Fu un dolore Terribile Mi misi Il dito in bocca E saltellando Prima su un piede E poi sull'altro Calmai un poco Così il dolore Poi In curiosità Cominciai a esaminare Quella polvere rosa Interessava Sapere cosa fosse E improvvisamente Me ne venne in mente Il nome Per quanto Non l'avessi mai Sentito prima Era il fuoco Ne fui certa Quanto si può Esserlo al mondo Sicché senza esitare Gli diedi quel nome Fuoco Avevo creato qualcosa Che non esisteva prima Avevo aggiunto Qualche cosa Di nuovo Alle innumerevoli Ricchezze del mondo Me ne resi conto E mi sentì Orgogliosa Di quanto Avevo fatto Fui quasi Sul punto Di correre A cercare lui Per parlargliene Ma dopo aver riflettuto Non ne feci più niente No Non gliene sarebbe Importato nulla Avrebbe chiesto A che cosa serviva Che cosa Avrei potuto Rispondergli Perché se non era Buono a nulla Ma soltanto bello Semplicemente bellissimo Così sospirai E non ci andai Perché quella cosa Non serviva a nulla Non serviva a costruire Una capanna Non serviva a far Crescere i meloni Non poteva affrettare La maturazione Della frutta Era inutile Era una sciocchezza E lui l'avrebbe Disprezzata sarcasticamente Ma io Non lo disprezzavo E dissi Oh fuoco Ti amo Squisita creatura rosea Perché sei bello E questo mi basta E stavo per stringermelo al petto Ma poi mi tratteni E pensai a un'altra massima Così simile alla prima Da sembrare quasi un plagio L'esperimento si tiene lontano dal fuoco Mi rimisi al lavoro E quando abbi fatto un bel mucchio Di quella polvere di fuoco La misi in una manciata di erba secca Per portarmela a casa E tenerla per giocarci Ma la colpì il vento E innalzatasi in alto Mi lambì E mi fece tanto male Che lasciandola cadere Scappai nuovamente Quando poi mi rivoltai Lo spirito azzurro Stava sempre più ondeggiando Come una nube E io istantaneamente Conobbi il nome di quella nube Fumo Benché Lo giuro Non avessi sentito Mai parlare Prima di fumo Ben presto Delle splendenti Lingue rosse e gialle Esplosero attraverso il fumo Erano le fiamme E avevo ragione Anche questa volta Per quanto Quelle fossero Le prime fiamme Che mai fossero state Al mondo Si arrampicarono Sugli alberi E fiammeggiarono Splendide Dentro e fuori Dalla vasta Sempre piacente Massa di fumo Nel mio rapimento Mi misi a battere le mani A ridere e danzare Era una cosa Così nuova e strana Così meravigliosamente bella Lui Venne di corsa E si fermò A guardare stupefatto Per parecchi minuti Non disse una parola Poi chiese cos'era Ah Era un brutto segno Che facesse una domanda Così diretta Dovevo rispondergli Naturalmente E lo feci Dissi che era a fuoco Se gli seccò Il fatto che io sapessi E lui dovesse chiederlo Non era colpa mia Io Non avevo alcuna Intenzione di seccarlo Dopo una pausa Mi chiese Com'è venuto? Un'altra domanda diretta Purtroppo E anche a questa Occorreva dare Una risposta diretta L'ho fatto io Il fuoco avanzava Sempre di più Egli andò allora Verso il margine Del luogo che bruciava Rimase per un po' Lì a guardare E disse Che cosa sono quelle? Ceneri Ne raccolse ancora un po' Per esaminarle Ma poi cambiò idea E li rimise di nuovo in terra Quindi se ne andò Non c'è niente che lo interessi Ma a me interessava C'era della cenere Grigia Leggera Delicata E carina Seppi subito Che cos'era Poi trovai le mie mele E le raccolsi molto contenta Perché sono giovane E di buon appetito Ma fu una delusione Erano tutte bruciate E rovinate In apparenza In realtà Non era così Perché erano migliori Di quelle crude Il fuoco è bello E un giorno o l'altro Sarà anche utile Credo Venerdì L'ho rivisto Per un momento Lunedì scorso Verso il tramonto Ma solo per un attimo Speravo che mi avesse lodato Per il fatto Che cercavo di migliorare La proprietà E perché le mie intenzioni Erano buone E avevo lavorato sodo Ma lui Non era soddisfatto E se ne andò Lasciandomi lì Era seccato Anche per un'altra ragione Una volta ancora Avevo cercato Di convincerlo A smettere Di andare alle cascate E questo perché Il fuoco Mi aveva rivelato Un nuovo sentimento Assolutamente nuovo Ed è tutto diverso Dall'amore Dal dolore E dagli altri Che avevo già scoperto Il timore Ed è orribile Vorrei non averlo Mai scoperto Mi fa passare Dei momenti terribili Sciupa la mia felicità Mi fa tremare E rabbrividire Ma non riesco A persuaderlo Perché lui Non ha ancora scoperto Il timore Sicché Non può comprendermi Estratto dal diario Di Adamo Forse dovrei ricordarmi Che lei è molto giovane Una semplice ragazzina Per cui va compresa È piena di interesse Impeto Vivacità Il mondo è per lei Un incanto Una meraviglia Un mistero Una gioia Tanta è la gioia Quando scopre Un nuovo fiore Che sente il bisogno Di accarezzarlo Di sentirne l'odore Di parlargli E di riempirlo Di nomignoli Di parlargli E di riempirlo Di nomignoli affettuosi E va pazzo Per i colori Le rocce sono brune La sabbia gialla Il muschio grigio Il fogliame verde Il cielo azzurro Il rosa Perlaceo dell'alba Le ombre purpure Sulle montagne Le isole dorate Che fluttuano Sui mari purpure E al tramonto La pallida luna Che veleggia Attraverso gli squarci Delle nubi leggere I diamanti Delle stelle Che brillano Nelle distese Degli spazi Nessuna di queste cose Ha un valore pratico A mio parere Ma sono maestose E ricche di colore E questo è sufficiente Per lei Che ci perde Addirittura La testa Se potesse Starsene calma E tranquilla Di tanto in tanto Almeno due minuti Sarebbe uno spettacolo Riposante In tal caso Penso Mi piacerebbe Guardarla Anzi Ne sono certo Perché comincio A rendermi conto Che è una creatura Notevolmente graziosa Agile Snella Leggera Sottile Di belle forme Piena di grazia E una volta Che si ergeva dritta Bianca come il marmo E inondata di sole In una radura Con la giovane Testa piegata All'indietro E la mano Che le riparava Gli occhi Intenta a seguire Nel cielo Il volo Di uno stormo Di uccelli Dovetti riconoscere Che era bella Lunedì A mezzogiorno Se c'è qualcosa Su questo pianeta Che non desti Il suo interesse Io proprio Non la conosco Ci sono animali A cui io sono indifferente Ma lei no Questa creatura Non fa distinzione Di sorta Prende tutto in blocco O pensa che Siano tutti tesori E ogni nuovo arrivato È il benvenuto Quando con il passo enorme Venne nel nostro accampamento Il gigantesco Brontosauro Lei lo considerò Un felice acquisto Io lo considerai Una calamità E questo è un chiaro Esempio Della netta divergenza Dei nostri rispettivi Punti di vista Lei voleva addomesticarlo Io volevo cedergli Il nostro domicilio E andarmene altrove Lei riteneva Che poteva essere addomesticato Trattandolo con le buone maniere E che sarebbe stato Una cara bestiola Io le feci osservare Che una bestiola Alta 7 metri E lunga 25 Non era la cosa Più adatta Da tenersi intorno Perché Anche con le migliori Intenzioni di questo mondo E senza voler Recare danno Deliberatamente Poteva mettersi A sedere Sulla nostra casa E disintegrarla Ciò nonostante Lei si era fissata Di tenersi Quel mostro E non era capace Di mandarlo via Pensava che con lui Avremmo potuto Dar vita A una fattoria E voleva Che l'aiutassi A mungerlo Ma io ho rifiutato Era troppo pericoloso A parte Che il sesso Non era quello giusto Ci mancava anche Una scala Poi Lei voleva salire In groppa Per dare uno sguardo Al panorama Sul terreno Giocevano 10 o 11 metri Di coda Simile a un albero Caduto E lei Pensò di potersi Arrampicare di lì Ma si sbagliava Quando fu salita In cima Essendo troppo Sdrucciolevole Ricadde giù E si sarebbe Fatta male Se io non l'avessi Afferrata in tempo Era soddisfatta Finalmente No Vuole provare Per credere Le semplici teorie Senza dimostrazione Non la convincono E lei Non le accetta È uno spirito acuto Lo ammetto E mi attrae Ne sento l'influenza Se stessi un po' più con lei Penso che lo diventerei Anch'io Ordunque Essa aveva ancora Una teoria Su quel colosso Pensava che Se lo avessimo Addomesticato E avessimo fatto Amicizia con lui Avremmo potuto Indurlo a mettersi Di traverso Nel fiume In modo da Servircene Come ponte Risultò Che era già Domesticatissimo Almeno per quanto Rigordava i suoi rapporti Con lei Sì che Ella Vole mettere in pratica La sua teoria Ma fece fiasco Accadeva che Ogni volta Che lo sistemava Per benino Nel fiume E se ne tornava A riva Per fare la traversata Su di lui Quello si voltava E le andava dietro Come un agnello gigantesco Al pari Degli altri animali Fanno tutti così Dal diario di Eva Venerdì Martedì Mercoledì Giovedì E oggi Sempre senza Vederlo A stare soli Il tempo Non passa mai Però è sempre meglio Star soli Che non essere Ben accetti Io devo Avere una compagnia Sono fatta Per questo Credo Sì che Ho fatto amicizia Con gli animali Sono così cari E hanno i sentimenti Più gentili E i modi Più simpatici Che io conosca Non hanno L'aria severa Non vi fanno mai Sentire essere Un'intrusa Vi sorridono E agitano la coda Se ce l'hanno E sono sempre Pronti a fare Un'escursione O a ruzzare O qualsiasi cosa Voi vogliate Proporgli Io li considero Dei perfetti Gentiluomini In tutti questi giorni Ce la siamo Spassata Meravigliosamente Senza sentirmi Mai abbandonata Abbandonata No Non potrei dirlo Diamine Ce n'è sempre Un mucchio Qua intorno A volte per uno O due ettari Di terreno Non si possono Neppure contare E quando vi ergete Dritta Su una roccia In mezzo all'ore Guardate Quella distesa Coperta di pellice È così Screziata Macchiata Allegra Di colore E di lussureggiante Splendore Di bagliori di sole Così variata Interrotta Qua e là Da righe E strisce Che si potrebbe Pensare a un lago Se non si sapesse Che non lo è E ci sono Nuguli Di uccelli Socevoli E una paraonda Di ali Che starnazzano E quando il sole Batte su tutto Quel movimento Di piume Avete una visione Di tutti i più Svariati colori Tanto da stancarvi La vista Abbiamo fatto Lunghe escursioni E ho visto Una gran parte Del mondo Quasi tutto Credo Così io sono La prima viaggiatrice E la sola Quando siamo in marcia È una vista grandiosa Non c'è nulla Di simile Da nessuna parte Per comodità Vado a cavalcione Di una tigre O di un leopardo Perché hanno Il dorso morbido E rotondo Molto adatto a me E perché sono animali Tanto graziosi Ma per i lunghi tragitti O per ammirare Il panorama Vado a cavallo Dell'elefante Lui mi tira su Con la proboscide Ma so scendere da me Quando siamo pronti Per accompagnarci Lui si inginocchia E io Gli scivolo giù Dal dorso Gli uccelli E gli animali Sono amici Tra loro E non litigano mai Per nessuna ragione Parlano tutti Tra di loro E parlano con me Ma deve essere Una lingua straniera Perché Non riesco a capire Neppure una parola Di quello che dicono Eppure loro spesso Mi capiscono Quando rispondo Specialmente Il cane E l'elefante Ciò mi fa vergognare Perché sta a dimostrarmi Che sono Più intelligenti Di me E mi sono In qualche modo Superi E questo mi secca Perché voglio essere Io L'esperimento Principale E intendo Esserlo Assolutamente Ho imparato Una quantità Di cose Per cui Ora posso Ritenermi Istruita Al contrario Di prima In principio Ero infatti Molto ignorante Da prima Mi dava Molto fastidio Il fatto Che per quanto Io stessi Attenta Non mi riusciva Mai di cogliere Il momento In cui l'acqua Saliva su Per la collina Ma adesso Non me ne importa Più Ho fatto Esperimenti Su esperimenti E ora so Che non corre Mai per la collina Tranne Che nel buio So che nel buio Lo fa Perché lo stagno Non si asciuga mai Come avrebbe Naturalmente Se l'acqua Tornasse su La notte È meglio Provare le cose Attraverso gli sperimenti Allora Le sapete Mentre Se vi limitate A stare a vedere Supporre O fare Congetture Non vi istruirete Mai Certi cose Non potete Scoprirle Ma non le saprete Mai Supponendo E stando A guardare No Dovete Essere Pazienti E seguitare A fare Esperimenti Finché Non scoprirete Che non potete Scoprire Niente E questo sistema È oltremodo Piacevole Perché Rende il mondo Così interessante Se non ci fosse Nulla da scoprire Sarebbe noioso Persino Provare a scoprire È interessante Come cercare Di scoprire E riuscirci E io Non ne so Più di così Il segreto Dell'acqua Era un tesoro Finché non L'ho scoperto Poi Tutta l'eccitazione È scomparsa E io Ho provato La sensazione Di aver perduto Qualche cosa Grazie ai miei Esperimenti So che Il legno Galleggia E anche Le foglie Le foglie Le piume È un'altra E non è Un'altra Notte Non riuscivo A prendere sonno A causa Di questo pensiero In principio Mi chiedevo In vano Per quale ragione Ero stata creata Ma adesso Credo che sia Per scoprire I segreti Di questo mondo Meraviglioso Ed essere felice Ringraziando Colui Che ci ha donato Tutto questo Per averlo Progettato Credo Che ci siano Ancora molte cose Da imparare Almeno lo spero E penso che Economizzando E senza Sbrigarsi Troppo Passeranno Settimane E settimane Lo spero Quando lanciate In aria Una foglia Questa Vola via E scompare Alla vista Ma se lanciate Una zolla Di terra Questa Ricade giù Ci ho provato E riprovato Ed è sempre così Mi domando Perché Naturalmente Non ricade Giù Ma perché Sembra Che lo faccia Suppongo Che sia Un'illusione Ottica Voglio dire Lo è Una delle due cose Quale sia Non lo so Può essere La foglia Può essere La zolla Ma io Non posso Provare Quale sia Posso solo Dimostrare Che una O l'altra È un'illusione E lasciare Che uno Scelga A furia Di osservarle Ho capito Che le stelle Non dureranno Ho visto Qualcuna Delle migliori Sciogliersi E venir giù Dal cielo E dato che Può staccarsene Una Possono Staccarsi Tutte Dato che Possono Dissolversi Tutte Possono Dissolversi Tutte In una notte E questo È un dolore Che proverò Lo sento Ho intenzione Di star seduta Ogni notte A guardarle Finché mi riesce Di star sveglia E mi imprimerò Nella memoria Quelle plaghe Risplendenti In modo che Quando non ci saranno Più Potrò di tanto In tanto Con la fantasia Rimettere nel cielo Quelle miriadi Adorabili E farle risplendere Ancora E raddoppiarle Entro le mie Lagrime Dopo la caduta Quando mi guardai Indietro Il giardino È come un sogno Per me Era bello Indicibilmente Bello Meravigliosamente Bello E ora è perduto E non lo rivedrò Più Il giardino È perduto Ma io Ho trovato lui E sono contenta Mi ama Con tutto l'amore Di cui è capace E io lo amo Con tutta la forza Della mia natura Appassionata E questo Credo È conforme Alla mia Giovinezza E al mio sesso Se chiedo A me stessa Perché lo amo Non so dare Una risposta Ma in realtà Non mi importa Tanto di saperlo Sì che Penso che Questo genere Di amore Non sia Un prodotto Del ragionamento E delle statistiche Come l'amore Che si prova Per gli altri rettili E gli animali Credo che debba Essere così Io amo Certi uccelli In virtù Del loro canto Ma non amo Adamo Per il suo canto No Non è questo Più canta E meno mi riesce Di abituarmici Eppure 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 gli chiedo Di cantare Perché vorrei Imparare Ad amare Tutte le cose A cui lui Si interessa Sono sicura Che posso imparare Perché una volta Non riuscivo A sopportarlo Mentre ora È diverso Non è particolarmente Piacevole Ma non importa Devo abituarmi A questo genere Di cose Non è per il suo Ingegno Che lo amo Non è per questo Tuttavia Non sto qui A biasimarlo Per l'ingegno Che possiede Perché Non se lo è fatto Da sé Lui È come Dio lo ha creato E questo basta C'era in questo Un saggio proposito Questo lo so Col tempo Si svilupperà Benché io Abbia ragione Di credere Che non sarà Una cosa Tanto rapida E poi Non c'è fretta Per me Va bene com'è Non è per i suoi modi Fini e gentili Né per la sua sensibilità Che io lo amo No Sotto questo aspetto Presenta Qualche manchevolezza Ma va abbastanza bene così E poi Sta migliorando Non è per la sua Abilità Che io lo amo No Non è per questo Credo che sia innata in lui E non capisco perché Voglia nascondermela Questo è il mio unico dispiacere Per tutto il resto È franco e aperto con me Adesso Sono certa che non mi nasconde nulla All'infuori di questo Mi addolora Che possa avere un segreto Per me E qualche volta Questo pensiero Mi turba il sonno Ma cercherò di scacciare Questo pensiero Non deve turbare La mia felicità Che per tutto il resto È completa Non è per la sua istruzione Che l'amo No Non è per questo È lui Che per me ne parla Ma non lo biasimo Per questo E il suo sesso Non lo ha fatto lui Naturalmente io Non gliene avrei mai parlato Avrei preferito Prima morire Ma anche questa È una particolarità Del sesso Credo E io non posso Vantarmi per questo Perché non sono io Che ho creato il sesso Ma allora Perché lo amo? Unicamente perché È un uomo Credo In fondo è buono E io lo amo Per questo Ma potrei amarlo Anche se non lo fosse E approfittasse di me Continuerei lo stesso Ad amarlo Lo so È una questione Di sesso Credo Egli è forte E bello E io lo amo Per questo E lo ammiro E sono orgogliosa Di lui Ma potrei amarlo Anche senza Questa qualità Se fosse semplice Lo amerei Se fosse deforme Lo amerei E lavorerei per lui E sgobberei per lui E pregherei per lui E veglierei al suo capezzale Fino alla morte Sì Credo di amarlo unicamente Perché è mio Ed è un uomo Non c'è altra ragione Suppongo Credo proprio Che sia come ho detto prima Che questo genere di amore Non è un prodotto Del ragionamento O delle statistiche Nessuno Sa da cosa derivi E non si può spiegare E non ce n'è bisogno Così credo Ma io Sono soltanto una ragazza E la prima Che ha preso in esame La questione E può anche essere Che nella mia ignoranza E nella mia inesperienza Non abbia visto giusto Quarant'anni dopo La mia preghiera Il mio più ardente desiderio È che lasciamo questa vita insieme Un desiderio Che non sparirà mai dalla terra Ma che sarà nel cuore Di ogni moglie che ama Fino alla fine dei tempi E sarà chiamato Col suo nome Ma se uno di noi Deve andarsene prima La mia preghiera È che io sia quella Perché egli è forte E io Sono debole Io non sono così necessaria a lui Quanto lui lo è a me La vita senza di lui Non sarebbe più vita Come potrei sopportarla? Anche questa preghiera Non si spegnerà mai E non cesserà di essere offerta Finché avvita la mia razza Io sono la prima moglie E nell'ultima moglie Mi ripeterò Sulla tomba di Eva Dovunque era lei Là Era l'Eden Adamo Lettura Consigliata da Eva Porata Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti